I Calandra e Calandra di Alcamo ad Expo Milano 2015, come valutate l'esperienza? Sicuramente positiva, abbiamo avuto tantissime persone che hanno seguito lo spettacolo, sono rimaste anche forse incuriositi per vedere i videoclip, vedere la Sicilia o comunque guardarla con un occhio diverso magari rispetto a come sono abituati ad averla o per sentito dire o conosciuta, e quindi presentata secondo me la Sicilia attraverso il cibo, la musica, la cultura, la storia, le immagini, l'ironia. Non ce n'è per nessuno, dico, e questo lo possiamo dire ad alta voce, anche se non ho più un filo di voce. Esperienza sicuramente positiva. Ecco, nelle vostre canzoni, nei vostri canti, nei vostri versi, anche tante storie. Ma è il modo appunto per raccontare la sicilianità, raccontando appunto in immagine, sia con le parole ma anche con le immagini che ci fanno forte, perché abbiamo un bellissimo paesaggio, abbiamo bellissime cose in Sicilia che ci differenziano dagli altri, senza volerle con nessuna delle altre regioni, per cui è la nostra forza sicuramente, canto, video e musica. Cosa vi ha portati ad Expo? Qual è stato il percorso iniziale? Ma guarda, sinceramente per noi è stata una gradevolissima sorpresa, non ce l'aspettavamo perché è stato fatto tutto in pochissimi giorni, abbiamo ricevuto una telefonata, possiamo raccontare in un certo modo anche in questa storia, abbiamo ricevuto una telefonata che ci ha detto che se eravamo disponibili per l'Expo. Noi abbiamo preso la palla al volo, come dire, la palla a balzo e ci siamo catapultati subito qui. Siamo stanchissimi, siamo arrivati si può dire quasi da poche ore, ma felicissimi di essere presenziare e rappresentare la terra nostra qua all'Expo di Milano. Ecco, abbiamo visto anche tanta partecipazione da parte del pubblico, tanti siciliani, tanti italiani, ma anche tanti turisti, tanti stranieri. Come hanno valutato loro i vostri canti? Ma guarda, hai visto tu quanta gente si è avvicinata per voler comprare i nostri CD, bigliettini. Quindi noi pensiamo, da quello che hai visto anche tu, dico, non è per fare messaggi promozionali, pensiamo che l'esperienza sia stata positiva. Stiamo per salutare anche tutti i siciliani che sono in Sicilia ed invitiamo a visitare l'Expo perché comunque è una meraviglia nelle meraviglie, ci sono tanti spettacoli interattivi, si visita il mondo, diciamo, in un vasto territorio ma in poche ore. La vostra esperienza ad Expo è frutto di un tour che state effettuando? Noi pensavamo che il nostro tour, perché abbiamo girato tutta la Sicilia quest'estate, che il nostro tour si fermasse qualche settimana fa, invece stiamo continuando. Possiamo dire che forse c'è la possibilità ancora di continuare questo tour perché stiamo avendo tantissime richieste. Ora valuteremo il tutto, ma sicuramente noi continueremo. Il fatto che continueremo, no, ci teniamo a dirlo per i telespettatori. Comunque c'è tanta carne al fuoco, volevo solo approfittarne, non so quando andrà in onda in questi giorni sì. Perché proprio il 22 e il 25 settembre presenteremo un nuovo videoclip e vi invitiamo o alla presentazione che sarà ad Alcamo, strada statale a Marettimo, il 22 di settembre ad Alcamo presso lo scorrimento veloce Alcamo Partinico, presso la sede dell'Europol, il corpo di polizia, e quindi faremo la presentazione ufficiale. E invitiamo la cittadinanza o quanti comunque ci conoscono a venire ad assistere alla prima del videoclip Colapesci. Possiamo dire una cosa, l'ingresso è gratuito, quindi più siamo meglio è. A maggior ragione quindi invitiamo i nostri telespettatori, anche noi, ad unirsi allo spettacolo. Siamo rimasti in 3.